Mamma mia, regà, mamma mia, che sofferenza. Che sofferenza. Mamma mia. Che c'è da dire? Cioè, abbiamo giocato una partita, una che ne vale 4. Perché la partita di oggi è stata un qualcosa di eccezionale. Veramente eccezionale. Il che mi porta a pensare, ma non le potremo giocare tutte così? No? Cioè, l'atteggiamento che si è visto oggi non lo potevamo vedere anche nelle altre partite. Chiedo, per un amico. Sapete com'è, no? Non sarebbe stato malvagio vedere questo atteggiamento anche in altri 90 minuti, non solo che in questo. Però oggi veramente ho poco da dire su quasi tutte. Tra l'altro stanno scorrendo adesso le statistiche. Il Cagliari 20 tiri, cioè 19. Quelli del Modena 13. Oddio, 13 tiri mi sembrano eccessivi. Però loro uno in porta, noi 11. Allora, io innanzitutto vi devo dire che lui, lui, questo qua, è un alieno. Lui è un cazzo di alieno. Perché non è possibile che uno, dopo aver giocato una partita simile all'80° si fa una sgaloppata di 70 metri palla al piede. Cioè, ma è illegale. C'è ancora gente che dice: ma Nandez non è tutto sto granché. Di giocatori come Nandez ce ne sono anche in Serie B. Quest'anno perché c'è lui in Serie B. Ma un giocatore come Nandez, regà, cioè, ma dove lo troviamo? Dove lo troviamo? È un giocatore eccezionale, veramente eccezionale. Cioè, Nandez, secondo me, è stato il migliore in campo. Poi alcune cose, mi sono fatto una specie di scaletta. eh, Ovviamente la prima cosa che ho scritto è stato Nandez alieno, con alieno scritto in maiuscolo perché... Cioè, dai, dai. Che gli volevamo dire a Nandez? Che gli volevamo dire? La seconda cosa che io ho fatto molta fatica a comprendere il primo tempo è stato perché i cross era su terra. O meglio, capisco il motivo. La domanda la potrei riassumere nel perché i cross. Perché costantemente crossare. Se tu giochi là davanti con la Padula, che tra l'altro anche oggi ha avuto molte occasioni, ha voluto pure tentare la giocata dell'anno da 45 metri, perché giocare con i cross? Non lo so. Tra l'altro l'unico cross secondo me decente che ha avuto la Padula è stato quello scavetto in verticale che ha fatto Mancosu, che era una palla perfetta, in cui secondo me lì è stato incapace la Padula a piazzare bene il tiro. Poi per carità tutte le giustificazioni del caso, era in movimento, era abbastanza sbilanciato, non è facile angolare il tiro mentre stai correndo. Vabbè. Poi ho scritto Viola Animale, perché anche Viola ha fatto una partita fantastica, fantastica. Però con Viola vale la stessa cosa di Mancosu, ovvero non facciamo che una rondine significhi primavera, aspettiamo a vedere un rendimento costante prima di poter dare un giudizio che sia positivo o negativo. Viola è la, credo, seconda partita che lo vediamo, però oggi veramente oltre la sufficienza anche lui. Anche lui. Mancosu, io ho scritto Mancosu sprecone perché nel primo tempo ha sbagliato molti tiri. Però tutto sommato la prestazione di Mancosu è anche la sua ampiamente sufficiente, perché comunque anche lui ha giocato una partita molto buona, ha creato dei buoni passaggi che dovevano andare a sfociare nei tiri, ha giocato una prestazione ottima, tra l'altro anche lui ha corso fino all'ultimo perché è rimasto 90 minuti in campo e sinceramente non me l'aspettavo, perché io già al 60° lo vedevo un po' con la lingua di fuori, invece è rimasto e mi è piaciuto anche lui. La Padula molto buono in fase di pressing, perché nel primo tempo ha recuperato un pallone importantissimo mentre lo giocava la difesa del Modena, che rischiava addirittura di arrivare in gol, e... però l'ha davanti male anche la Padula, molto male. Non mi sta convincendo.
temo sempre di più che soffra di questo effetto João Pedro, quindi che sia succube della propria mente. E intanto qui stanno facendo rivedere l'azione del gol anche Rog che cazzo di partita ha fatto. Rog è un mostruoso, cioè abbiamo due giocatori come Rog e Nandez in Serie B, ragazzi, cioè una cosa eccezionale, veramente eccezionale. Poi quello era principalmente gol di Nandez perché ha fatto il pallonetto, poi fortunatamente Rog si trovava dietro la linea del pallone, però anche lì cioè, fenomenali, veramente fenomenali. Cagliari nel primo tempo assolutamente frizzante, cioè penso che sia l'aggettivo perfetto, un Cagliari frizzante, veramente bello, un buon Cagliari e bello da vedere, cosa che non succedeva da non so quanto. Ma nonostante tutto ci sono dei lati negativi. Però prima di parlare dei lati negativi, io l'ho sempre criticato, sempre. Però oggi mi devo mettere la museruola perché oggi Pavoletti ha giocato bene. Cioè, che cazzo ha fatto Pavoletti nel secondo tempo contro De Maio, se non mi sbaglio? Il commentatore della zona ha detto bene, un carro armato. Se l'è portato appresso. Un'azione fantastica quella di Pavoletti. Come è stato fantastico anche il tiro che ha fatto, se non mi sbaglio, su cross di Nandez, che purtroppo quello è andato poco fuori dallo specchio della porta, però perlomeno più o meno ha colto le misure della porta Pavoletti, quindi lo possiamo accettare, scherzi a parte. Anche Pavoletti ha giocato molto molto bene ed è entrato molto bene in partita. Le due cose che non mi sono piaciute, o meglio i due giocatori che non mi sono piaciuti particolarmente, sono stati Goldaniga e Obert. Obert principalmente in fase difensiva, perché in fase offensiva ha detto la sua. Però come sempre abbiamo dei terzini che in fase difensiva lasciano veramente molto a desiderare. Speriamo. Certo, no, Mancosu è stato a fare l'assist per Pavoletti, non Nandez, Mancosu, l'ho visto adesso. Anche un po' Magumbo ha deluso comunque, non mi ha fatto impazzire oggi. Obert in fase difensiva ha lasciato un po' deludere. Speriamo che Barrega fortunatamente non ha avuto tantissimo modo di difendere oggi sulla fascia sinistra. Però sono sicuro che possa garantire un po' più di copertura rispetto a Obert. Goldaniga, sinceramente ancora sto facendo fatica a capire il motivo per cui è stato 3/4 d'ora vicino alla linea della rimessa laterale a tenere il pallone. Tra l'altro voci di corridoio narrano che lui stia ancora lì a difendere un pallone che tra l'altro gli hanno anche tolto, però vabbè. Come dicevo anche Makumbu prova per carità sufficiente, però secondo me sotto a quelle che sono state le scorse prestazioni del giocatore. Mi aspettavo un qualcosa di più. Non è arrivato, però per carità al posto suo hanno brillato per esempio Rog, Viola e Nandez, quindi tanto di guadagnato. Penso che il migliore in campo oggi a mani bassissime sia Nandez e faccio veramente fatica a comprendere ancora Radunovic, perché più passa il tempo e più continua ad insospettirmi. Non mi dà sicurezza, non mi dà sicurezza. E un portiere che non ti dà sicurezza non è il massimo. Chiudo dicendo mi è piaciuto Dossena quando è entrato. Mi è piaciuto. Io spero che qualora verrà riutilizzato di nuovo possa fornire di nuovo queste prestazioni. Però dopo 9 minuti di video dobbiamo dirla una cosa. Questo è un Cagliari che una volta che passa in vantaggio non riesce a concretizzare più azioni. Non riusciamo a validare di nuovo, non riusciamo a convalidare di nuovo il vantaggio, non riusciamo a portarci avanti di 2 gol e questo è un problema, perché oggi ti è andata male perché il Modena fortunatamente ha avuto delle occasioni ma non così concrete e non così pericolose. Ma quando incontri squadre che invece quando tu stai sull'1-0 ti attaccano costantemente, tu devi essere in vantaggio 2-3-0, perché sennò la partita te la recuperano e perdi punti. E tu, essendo che li hai già persi, punti importanti, non devi permetterti di perderne altri. Quindi cerchiamo di aumentare il vantaggio una volta che ci passiamo.
Poi oggi ci abbiamo provato in tutti i modi, quello è vero, ci abbiamo provato, però non ci siamo riusciti. Vediamo di migliorare la concretizzazione dei tiri. Solo questo. Detto questo ragazzi, il video finisce qui, fatemi sapere voi qua sotto nei commenti cosa ne pensate, e detto questo noi ci becchiamo in un prossimo video. Bella!